ciao Guido, ciao Tami, ciao ragazzi, ciao Paolina, Elisa, ciao Marisa, ciao Lina, benvenute Dani. Voi che siete qui di presenza, buonasera, buonasera a tutti, benvenuti. Alcuni che oggi vedo per la prima volta dopo la vacanza, benvenuti. Bom, noi siamo qui nuovamente, il nostro consueto martedì con Istituto del Vangelo, c'è sempre un passaggio del Vangelo per studiare, per riuscire a capire questi insegnamenti di Gesù che più che mai è attuale, necessario, importantissimo per tutti noi. Quindi questo guida e manuale della umanità, se non lo riprendiamo, non riusciremo mai a trovare l'uscita. Quindi è meglio che ci sbrighiamo a capire. Oh, è questo? No. No, adesso come faccio a uscire? Stop. Più che mai abbiamo necessità di questo nostro Vangelo, di capire qual è lo scopo della nostra vita, cosa possiamo fare per affrontare le difficoltà. Andate? Per affrontare le difficoltà. A casa vedete bene gli slide, ok? Bon, lasciamo così. Qui è intero. A casa che solo vedono doppio. Ma forse due schermi, due e due. Ah sì, è vero. Aspetta che chiudo uno. Qual è la due? Era la due. Ok, qui è la tecnologia. Non mettere tutto schermo sotto. No, devo mettere questo. Bene, questo è questo. Ok, amici, come dicevo, ho messo quelli video prima perché? Perché quelli video ci fa capire un po' sulla realtà della reincarnazione. Come posso capire la mia vita oggi, le mie sofferenze, le mie sfide, tutto ciò che vivo, senza concepire la reincarnazione? Come faccio a avere questo approccio con la vita di oggi? Tutte le cose che vedo accadere attorno a me, tutte le ingiustizie ai miei occhi, che sono le ingiustizie, la guerra, la sofferenza, la fame, la malattia, i bambini che sono abbandonati alla loro sfortuna, diciamo così. Se io vedo il mondo solo con gli occhi della carne e di una unica vita, io non riesco a percepire Dio e la sua giustizia. Se io inizio a capire che tutto il mondo è dentro di me, che tutta la vita, tutte le vite, per esempio, vita abbiamo una unica, di diverse esperienze. Chiamiamo normalmente diverse vite perché non abbiamo la consapevolezza di separare chi siamo. Abbiamo una unica vita con diverse esperienze. Il giorno che impareremo questo, impareremo anche a capire corpo e spirito e perispirito. Questa trinità, diciamo così, che è stata creata da Dio a noi, che è il nostro corpo fisico, il nostro perispirito, che è il legame del corpo spirituale, dello spirito con il corpo fisico. Perché? Perché l'anima, lo spirito è fluido, l'anima è lo spirito accoppiato al proprio corpo, che è dove questa memoria esiste tutte le mie vite precedenti, tutto che sono stata, cosa ho fatto, come ho vissuto, nel mio DNA ho tutto il sistema arcaico, la programmazione di Dio dentro di me stessa. Capendo questo, io posso iniziare a mettere la vita di tutti i giorni dentro di quello che io vivo, perché io oggi sono il risultato di ciò che ho fatto, io ho vissuto.
Ma se io non capisco questo, trovo che la mia vita sia un'ingiustizia, che sono sfortunata, che vediamo diverse situazioni per giustificare fuori di noi e non dentro la realtà della nostra vita. Quindi nulla né nessuno è colpevole o responsabile per quello che accade a me. Ok? Quindi il tema di oggi è un tema, ho scelto questo tema prima perché mi sta sempre a cuore parlare dei conflitti familiari e della vicenda che si chiama famiglia, questa difficile arte della convivenza, no? Che è la nostra più grande sfida, è giustamente la famiglia, non sono tutte, ma il 99,9% delle famiglie nella Terra è famiglia di prove e espiazioni. Siamo in un mondo di prove e espiazioni. Comunque, questa parte del Vangelo, che è il capitolo 14, che dice onora il tuo padre e la tua madre, nelle ultime 6 mesi, in vacanza o non in vacanza, perché la mia vacanza è, come diciamo da noi in Brasile, pobre quando vai in vacanza è per lavorare a casa. Quindi, nel caso, vai in vacanza, ma lavoro c'è sempre, perché c'è sempre qualcuno. In vacanza veramente abbiamo preso 3 giorni. Il resto era lavoro, lavoro spirituale, manuale, lavoro proprio necessario di fare, no? In tutta la famiglia. Quindi onora il tuo padre e la tua madre, perché ogni persona che viene a un colloquio, a un, come si dice, ascolto fraterno, o che ho vissuto lì, sono sempre legati alle famiglie, a qualche tipo di rapporto che non va bene. E le sofferenze partono di lì. Quindi, onora tuo padre e la tua madre affinché i tuoi giorni siano prolungati sulla terra che il Signore, il tuo Dio, ti dà. Esodo 20, 12. Perché questo è un comandamento definitivo da Dio a noi? Tu sai i comandamenti: non uccidere, non commettere adulterio, non rubare, non dire falsa testimonianza, non frodare nessuno, onora tuo padre e tua madre. È uno dei comandamenti gravi e gravato sull'Antico Testamento, che è un messaggio dato da Dio a Mosè. Così come Padre nostro è stata l'unica preghiera data da Gesù ai suoi discepoli a un momento che è stata scritta e copiata da un momento che Gesù la faceva. Quindi questo per vedere l'importanza di questi comandamenti. Ovvio che noi sappiamo che non uccidere sono diverse interpretazioni, non commettere adulterio sono diverse le interpretazioni, come si faceva, è una interpretazione diversa di quella che era nell'epoca degli ebrei, che era ancora nell'infanzia. Possiamo dire che anche noi eravamo lì, no? E quindi era l'infanzia ancora spirituale, non avevano la capacità di comprendere la vita dello spirito come noi oggi già comprendiamo. Quando è venuto Gesù, già eravamo nell'adolescenza, nel periodo dell'adolescenza, della maturità spirituale, quindi ha potuto spiegare ai nuovi amici di un modo diverso di quelli dell'Antico Testamento. Onora tuo padre, tanto che Marco, Luca e Matteo, tutti loro hanno scritto su questo comandamento. Lì. Ma la parola onora, e lì io faccio sempre questa domanda: perché Dio ha detto a tutti amare il tuo prossimo, amare i tuoi nemici, pregare per coloro che ci vogliono male, e riguardo ai genitori ha messo onorare? Più che amare, onorare. Perché? Perché già sapeva della difficoltà che sarebbe a tanti di noi amare i propri genitori.
Non ha messo amare, ha detto onorare, oltre amare, perché onorare vuole dire rispettare. Io posso non amare i miei genitori perché l'amore non è un obbligo. Noi non siamo obbligati a amare nessuno, neanche i propri figli e né i figli a noi. Non è un obbligo. L'amore è una conquista. È una conquista fatta ogni giorno. L'ammirazione, il perdono, ma onorando, Dio ha voluto dire, guarda, non siete obbligati a amare, ma avete l'obbligo dell'onorare, che è rispettare e cercare di fare il meglio per quelli che vi hanno dato la vita. La importanza della vita per noi oggi qui, perché ci sono una fila, una coda gigantesca di spiriti che stanno in questo momento e sempre cercando di reincarnare e non riescono perché non ci sono genitori disponibili e ogni giorno di meno ci sono genitori disponibili a ricevere quelli a quali in alcun modo gli ha fatto male o gli ha fatto patire qualche tipo di sofferenza. Perché noi sappiamo che la nostra famiglia sono giustamente quelli che più male abbiamo fatto e più male ci hanno fatto. Non è un ciclo generale, ma 99,9% delle famiglie è così. Perché solo tramite l'amore, il perdono, noi riusciamo a seguire avanti. E se io non faccio questo mio compito, io devo sempre ripetere fino a quando riuscirò. E questo è un comandamento gravosissimo di onorare. Sembrerebbe più difficile, cioè più facile amare il nemico che amare i propri genitori. Ma dipende, ognuno... Sì. L'indirizzo ama il tuo nemico, ma non ha detto ama i genitori. Sembrerebbe che è più facile amare un nemico che i genitori. Perché? Non è esattamente uno o l'altro, nel senso, oltre a amare, nel caso dei genitori ha detto onorare, perché tramite l'onore, il rispetto, magari arriverei all'amore, perché in realtà l'amore qui, nella terra, come ha detto Chico Xavier in questo libro, A Sombra do Abacateiro, che è un libro che parla dell'amore, che parla di diversi casi, ma anche sull'amore, che l'amore in questa terra qua, l'amore è ancora una meta e solamente con la comprensione di tanti altri sentimenti come rispetto, carità e perdono riusciremo ad arrivare. Nei mondi più evoluti l'amore è già un modo di vivere, di espressione naturale. Non è una cosa che dobbiamo ancora conquistare. L'amore già è e già sarà una conquista. Quello che no mondo di regenerazione già avremo sentimento molto di più per l'amore che per il dolore. Il dolore non ci sarà. Ci saranno dolori diversi di quelli che conosciamo oggi nella Terra, che non siamo lontani da questo. Ma quando dici amare i nemici, come hai detto tu, non è che è più facile, ma in questo caso quanti di noi abbiamo i genitori come nemici? Dov'è che separiamo i nemici di quelli che vivono con noi? Non vedo una separazione, anche amare i genitori. Esatto, esatto, perfettamente. Per questo c'è questa imposizione. Allo stesso modo che Gesù nel Vecchio Testamento, no, che Dio nell'Antico Testamento ha parlato per gli ebrei in un certo termo, di una certa maniera perché loro capissero. Oggi noi sappiamo che quando lui ha detto onorare, sappiamo che io posso non amare. Amare è la meta di tutti noi, è l'amore. Ma se io non arrivo all'amore tramite rispetto e perdono, io posso arrivare all'amore. Gesù Cristo in un certo senso, quando ha detto chi è mia madre e chi sono i miei fratelli,
ha quasi rifiutato non ha onorato la madre. No, inganno. Ha onorato non solo la madre, come tutta la famiglia universale. Tutti potevano essere chiamati fratelli purché fossero Esatto. Tutti sarebbero suo fratello e sua madre, desde che onorasse Dio. Qual è il primo comandamento di Dio? Amare a Dio su ogni cosa e ao próximo come a te stesso. Quindi, primo Dio, secondo io, terzo prossimo. Ma cosa accade in questa sequenza? Che se io non amo Dio, amo più mio padre e la mia madre che Dio, sono nata perché io non sono capace di amare mio padre e la mia madre. E quindi se io non sono capace di amare mio padre e mia madre, non sono capace neanche di conoscere Dio, io non posso vivere perché sarò in costante sofferenza. Perché è tutto una questione di comprensione. Gesù in quel momento, qual è la preghiera che ci ha insegnato? Padre nostro. Quando io chiamo Dio di Padre nostro, cosa sto dicendo? Che è Padre mio, Padre tuo, Padre di tutti. La madre non è solo madre di Gesù, è madre di tutte le madri. E chi è il mio fratello? Mio figlio non è mio figlio. Io non sono sua madre. Io sto sua madre, ma io non sono madre loro. Tanto che con 3 anni mi ha guardato e ha detto: ma cosa vuoi chiamandomi di figlio? Tu non sei la mia madre. Io ti odio. Quindi con 3 anni ha già dimostrato la veracità di quello che ha detto Gesù. Che la nostra famiglia sono quelli che più male abbiamo fatto e più male ci hanno fatto. È una realtà che noi oggi dobbiamo iniziare a capire qual è veramente l'insegnamento di Gesù. Perché se io non capisco cosa voleva dire Gesù, continuo nella cecità, credendo più nella illusione che nella realtà della vita. Se io rispetto mio figlio non come mio figlio e smetto di dire mio marito, mio figlio, mia casa, mio lavoro, mio tavolo, se me lo portano via, cosa rimane a me se io prima di tutto non amo a Dio? Perché tutto attorno a me può mancare, ma non può mancare la mia fede in Dio, perché è Lui che è mio padre, è Lui che sa tutto di me, è Lui che mi ha mandato in questo mondo, è Lui che mi ha dato l'opportunità di essere qui. I genitori sono tramiti, e anche se non vengo, se non vengo dai miei veri genitori, perché abbiamo i lassi di famiglia consanguineo e la famiglia spirituale. La famiglia consanguinea è quella a quale io sono venuta per una questione di prove, ma la mia famiglia spirituale è sparsa. E tante volte mi identifico di più con un fratello o con un amico che veramente con mio fratello o con la sorella. E quindi la mia famiglia spirituale è sempre vicina per sostenermi in qualche modo, come un amico, come un'amica, come un zio, una zia, qualcuno che abbiamo trovato durante la nostra vita terrena. Ma in realtà non sono la mia famiglia. Io vorrei dire che in tante situazioni familiari i figli per dovere hanno dovuto occuparsi dei genitori, poi perché avevano bisogno di essere accuditi o comunque assistiti. E lì si sono visti tanti casi dove quando poi c'è il trapasso, una persona se ne va, un genitore, lì scatta proprio quell'amore che magari prima non hanno sentito ed è tutto il percorso è stato di dovere, impegno e non ci si accorge che diventa una trasformazione. Questo l'ho visto in diverse persone. Bravissima Conce, bravissima Quello perché poi è il risultato dell'amore. è quello il scopo. Sì, come l'onore che poi alla fine perché ami poi quella persona.
Esatto, dopo passi a amare quella persona e se non riesci neanche a amare, almeno hai fatto, per obbligo o no, quello che dovevi fare. E lì è bello che le famiglie vengono con questo scopo del perdono. E se io non capisco questo, vediamo oggi tante situazioni di difficoltà nelle famiglie e non capiamo che è giustamente un momento che Dio. Andiamo avanti con la lettura che capirete tante cose. La parola onora richiede un dovere più nei confronti dei genitori, quelli della pietà filiale. Dio ha voluto mostrarci con ciò che l'amore bisogna aggiungere il rispetto, il riguardo, la sottomissione e la condiscendenza. Cose che implicano l'obbligo di compire verso di loro in modo più rigoroso ancora tutto ciò che la carità comanda verso il prossimo. Questo dovere si estende naturalmente alle persone che svolgono un ruolo di padri e di madri e che hanno tanto più merito in quanto la loro abnegazione è meno dovuta. Dio punisce sempre in modo rigoroso qualsiasi violazione di questo comandamento. Non è che Dio punisce, questa è una parola un po' pesante, ma era già scritta in quella epoca in questo modo, perché avevano e vedevano Dio come un Dio punitivo. Non è che Dio punisce, ma ci dà l'opportunità di rifare la strada e di ritornare indietro e di riprendere tutto nuovamente dove abbiamo lasciato. E qui chi dice, questo naturalmente che padri e madri che hanno tanto più merito. Ossia, io posso non essere stata generata da quei genitori lì, perché magari i miei veri genitori, quelli che dovevano ricevermi come figli, non hanno voluto. E quindi vengo tramite un'altra famiglia per arrivare dove devo arrivare. Non esiste a caso, hanno messo nella mia porta, hanno lasciato per me, ho adottato un bambino, sono andata in Africa ad adottare un bambino, sono andata in Sud America ad adottare un bambino. Quando ho guardato quel bambino mi sono innamorata, ma questo è a caso? No, se qui non vogliono avere figli, vanno a fare nascere questi bambini dove hanno la possibilità di nascere. E dov'è che possono nascere? Dovunque. Se qui non vogliono, loro devono venire, devono nascere. Comunque vanno a nascere dappertutto. E questa è una comprensione che noi ancora non abbiamo. È per questo che lo spiritismo, la legge dello spirito, la scienza dello spirito, perché quando parli di spiritismo si spaventano un po', la scienza dello spirito dentro di questa realtà è contro l'aborto, definitivamente contro l'aborto. Non condanna chi fa l'aborto, ma comunque ha la responsabilità gravissima dell'aborto. Perché? Perché l'aborto è una legge contro la legge di Dio, come suicidio è una legge contro la legge di Dio. Perché se io ho avuto l'opportunità di venire qua, se io mi sono preparato per venire a avere un'opportunità di riscatto e non mi danno questa opportunità, in mezzo alla strada risolvono togliermi quell'opportunità, come mi sentirei? Come questo spirito si sentirà? O rabbioso, o voglia vendicarsi, o soffre tantissimo, perché gli è stato tolta l'opportunità di venire qua. E questo noi non pensiamo. E se quello spirito deve venire perché io devo riparare quell'errore, quello spirito arriverà comunque. E tante volte se io rifiuto quello spirito, nascerà comunque in verità, arriverà a me come un nemico vero e reale. Che può arrivare anche a togliermi la vita o farmi tanto male. Ma questo noi non pensiamo, perché gridiamo, è il diritto mio, del mio corpo. In Suecia, se non mi sbaglio, i bambini, i genitori hanno il diritto di togliere i bambini se vengono con qualsiasi tipo di malattia come sindrome di Down e idrocefalia, come si dice in italiano? Idrocefalia o con sindrome di Down.
Coincidenza? Dov'è che più vengono i bambini con sindrome di Down? Lì. Per questo il governo ha fatto una legge permettendo, perché tanti stavano venendo, ma non hanno capito che quel gruppo di persone in quei paesi hanno questo riscatto con quel tipo di spiriti. E principalmente la idrocefalia, quelli che nascono senza cervello, tante volte, come ha detto Givaldo, sono spiriti che si sono suicidati uccidendo il proprio cervello, togliendo do proprio perispirito, come si dice, distruggendo il perispirito. E quindi vengono in questa vita con questa mancanza per rifare il perispirito nella convivência sulla terra, num corpo che può rifarsi e tornare na prossima incarnazione con un corpo perfetto. Ma noi cosa capiamo di questo? Nulla. Semplicemente viene con una malattia, voglio, prima che nasca, voglio. Non sappiamo che un minuto di vita di questo spirito, solo il fatto di nascere e morire per questo spirito è una vittoria, perché tante volte esce dallo stato di sofferenza che è, viene qua e dopo se ne va. Questa è la misericordia di Dio, che noi ancora non abbiamo capito. Onorare il proprio padre e la propria madre non vuol dire semplicemente rispettarli, vuol dire anche assistere nei bisogni, procurare loro riposo nei giorni della vecchiaia, circondarli di sollecitudini come essi hanno fatto per noi quando eravamo piccoli. È soprattutto verso quei genitori senza risorse che si dimostra la vera pietà filiale. Soddisfano forse questo comandamento quei figli che credano di fare un grande sforzo dando loro appena indispensabile per sopravvivere, quando essi invece non si privano di niente? Relegandoli nelle stanze peggiori della casa. Questo è il libro degli spiriti. Oh, questo è il Vangelo che sta dicendo. Relegandoli nelle stanze peggiori della casa, giusto per non abbandonare in mezzo alla strada, mentre per se stessi si riservano le stanze migliori, le più confortevoli. E sono ancora genitori fortunati quando i figli non fanno ciò di mala grazia o quando non comprano il tempo che resta loro da vivere scaricando su di loro le fatiche della cura della famiglia. Non sto dicendo qui che i genitori non possono prendersi cura dei nipoti, dei figli, non sto dicendo questo, ma il Vangelo è chiaro che sono tanti genitori che sono obbligati a prendersi cura dei loro nipoti tante volte perché i figli devono lavorare, non hanno condizione di lavorare se i genitori non prendono cura dei loro figli. Non sto dicendo che non si deve fare, sto dicendo perché già ho visto dei casi qua di persone che arrivano qua piangendo perché ha detto al figlio, amica mia, che ha detto al figlio che quel giorno non poteva stare con il nipote perché voleva venire il Vangelo e l'ha cacciato di casa dicendo che non aveva bisogno più di suo aiuto, che non voleva più che venisse, che già che lei doveva vedere prima il suo lato, che non tornasse più. Quindi sono casi estremi, ma dico, stiamo attenti a come ci comportiamo. Spetta dunque ai genitori vecchi e deboli fare da servitori ai figli giovani e forti. No, non è solamente lo stretto necessario che i figli devono ai loro poveri genitori, ma anche, per quanto possano, le piccole dolcezze del superfluo, l'affettuosità, le cure garbate, che altro non sono che i disinteressi di ciò che hanno ricevuto, gli interessi di ciò che hanno ricevuto, il pagamento di un debito sacro. Solo questa è la pietà filiale accettata da Dio. Sappiamo anche che alcuni genitori, è vero, non assolvono i loro doveri e non sono per i loro figli quelli che dovrebbero essere, ma aspetta a Dio punirli e non ai figli. Non aspetta costoro
proverarli, perché potrebbe darsi che siano essi stessi a meritarlo per quello che hanno fatto in passato. Quindi, senza la consapevolezza della vita precedente, non possiamo immaginare cosa abbiamo fatto per oggi avere i genitori che abbiamo, anche perché abbiamo scelto. Abbiamo scelto e abbiamo accettato. Per il bene o per il male abbiamo accettato. Quindi se io ho un problema con i miei genitori, vuole dire che in passato qualcosa ho fatto, oggi sono venuta con loro e tante volte possiamo dire una madre, un padre, a riconoscere in quei figli i nemici del passato, non riuscendo a comprendere le elevate intenzioni di Dio, cade in tentazione di entrare in shock. I genitori, padre che mata figlio, figlio che mata padre, madre e figlie che non si uccide, scusami, uccide, figli e figlie, i fratelli che non si danno, i nemici, veramente, le madri con le figlie che discutono l'attenzione di un fratello, del loro papà. Cosa sono questi rapporti? Vi ricordate che la mamma di Andrea Luiz nell'Umbral, quando Andrea Luiz ha chiesto, mamma, dov'è papà? Ah, mio figlio, tuo papà è ancora nell'Umbral. Ma non possiamo aiutarlo? Sì che possiamo aiutarlo, mio figlio, non si preoccupi. Io già ho chiesto permesso al più alto, perché lei era di una sfera molto più alta di quella che era il nostro lato, dove era Andrea Luiz, ha detto, io già ho chiesto permesso di reincarnare e prendere nell'Umbral tuo papà e le due amanti sue come figli. Quindi immaginate le due amanti e o suo ex marito come figlio suo. Lei di un'elevatezza, va bene, ma loro tre, qual sarà il rapporto di loro tre? Gatti dentro un cesto. Tre gatti dentro un cesto, quindi sarà una situazione anche verso di lei, sarà una situazione complicata. Ma lei ha accettato la sfida. Se la carità stabilisce per legge di rendere i bene per i mali, di essere indulgenti con i difetti degli altri, di non parlare del prossimo, di dimenticare e perdonare i torti, di amare anche i nemici, come può questa legge non essere ancora più rispettata nei riguardi dei genitori? Quindi i figli devono dunque prendere per regole di condotta verso questi ultimi tutti i precetti di Gesù riguardo al prossimo e dire a se stessi che qualsiasi comportamento biasimevole nei confronti del prossimo lo è maggiormente nei confronti dei genitori. Ciò che nel primo caso può essere solo un errore può diventare un crimine nel secondo, perché la mancanza di carità si aggiunge alla ingratitudine. Pesante, no? Gravante, ma dettagli. Io non posso oggi andare dai miei figli e dire dovete onorarmi, dovete rispettarmi, sì, che ho sempre fatto, ma onorarmi, il loro comportamento è questo, io lo rispetto, e lascio che siano come sono. Non devo forzare o cercare di cambiare il loro comportamento. Io devo accettare che loro avranno il loro tempo di capire chi sono io. Non devo né sottomettermi ai figli, perché non sono le sue schiave, e non sono sottomessa a loro. Sì, io ho fatto tutto per loro crescere bene e stare bene, il mio compito è fino lì. Dopo di lì, loro devono seguire la propria vita. Io non posso lasciare di vivere io per vivere la loro vita. Assolutamente no. Io posso, se loro stanno morendo, posso donare la mia vita, un organo, dare in qualche modo la mia vita per la sua, ma io non posso vivere la sua vita, perché un giorno io metterò su di lui il conto di che non ho vissuto la mia vita per vivere per loro. E questo è un conto caro, molto caro.
È lì che dobbiamo stare attenti. Ok, andiamo avanti. L'avvento di Gesù degli ebrei, quello già ho parlato, chi è mia madre, chi sono i miei fratelli. Voilà. La parentela di sangue e la parentela spirituale, anche questo già ho spiegato. I legami di sangue non stabiliscono necessariamente legami fra gli spiriti. Il corpo procede dal corpo, ma lo spirito non procede dallo spirito, perché lo spirito esisteva prima della formazione del corpo. Non è il padre che crea lo spirito del suo figlio, gli fornisce solo l'involucro corporeo, ma deve provvedere al suo sviluppo intellettuale e morale per farlo progredire. I veri legami familiari non sono dunque quelli della consanguinità, ma quelli della simpatia e della comunione di pensiero, che uniscono gli spiriti prima, durante e dopo la loro incarnazione. Quindi io sono responsabile per lo sviluppo intellettuale e morale per farlo progredire. Se è venuto con me, io devo fare tutto il mio possibile perché loro possano sviluppare una moralità migliore di quella di quando sono arrivati sulla terra. Il mio compito è quello, che quando di qui partiranno o quando io partirò, avrò lasciato per loro un mondo migliore, un mondo loro, una moralità migliore. Tanto che figlio di padre vira bandito, figlio di bandito vira padre, prete. Perché questo? Perché questo scambio? Perché io non posso mettere in una famiglia uno spirito, una famiglia già malandata, un figlio malandato, perché non imparerebbe nulla, né uno né l'altro. Quindi un figlio per bene deve nascere in una famiglia trasandata. Perché? Perché questo figlio può aiutare quei genitori a crescere. Poi tante volte i figli sono i propri genitori dei propri genitori e quindi li aiuta a capire, li aiutano a capire tante cose in quel senso. Perché? Perché in passato può essere stato diversamente. Sono loro genitori che erano suoi figli, oggi vengono come figli, lui viene come figlio. E quindi in qualche modo si aiutano. E un figlio che è malandato deve andare in una famiglia per bene e dicono come può quei genitori che sono così per bene, sono così carini, con un figlio che ha un disastro. Perché? Perché è così, deve essere così. Le gratitudini È una prova. frutto dell'egoismo, ma quelli dei figli, questo già ho parlato, e è soprattutto da questo punto di vista che noi ci accingeremo a considerarla per analizzarne le cause e gli effetti, ossia siamo il risultato della causa e effetto. Nessuno è accaduto a caso in una famiglia. Quindi, o come ovunque, lo spiritismo viene a gettare luce su uno dei problemi dell'animo umano, ossia tutto è spiegato dagli spiriti e dalla scienza dello spirito, perché non c'è nulla di fantasia, non c'è nulla di miracolo, esiste una spiegazione scientifica per tutto ciò. Il velo della dimenticanza, libro degli spiriti, meno male che esiste perché io non posso ricordare chi sono quelli che sono con me. Ale? Sì, è vero, esiste una spiegazione scientifica, stavo facendo delle riflessioni, no? Però una riflessione scientifica che tu arrivi ad avere avendo una certa consapevolezza di te stesso, perché scientificamente non la verifichi con un'equazione, non la verifichi strumentalmente, la verifichi conoscendoti e la verifichi con la logica di questa incarnazione, delle tue. Però devi sempre farti una bella analisi dentro e non essere superficiale, però devi conoscere, devi capire che la realtà non è solo quello che stai vivendo materialmente, ma anche qualcosa di tuo, che non si esprime e che tu puoi conoscere perché è la tua storia. Poi altre persone magari ti sanno vedere dal di fuori e lo comprendono perché sono a un certo livello. Però secondo me, riflessione, se non raggiungi quel livello lì... Esatto, è bello quello che hai detto, ma anche dobbiamo
la matematica è semplice, no? Tu che sei un scienziato, la matematica è semplice. Esiste una causa, un effetto senza causa? È scientifico o no? Io non vedo, ma esiste. Se è accaduto qualcosa con me, è il risultato di qualcosa che ho fatto, se no non avrebbe accaduto quello. Certo. Quindi non esiste un effetto senza causa. E quello è semplicissimo di capire. Io non posso provare, ma posso vivere quello. L'aborto abbiamo parlato, la difficoltà di trovare i genitori, perché come famiglia e non come nel lavoro, ossia questo legame è più dentro delle famiglie, viene anche il suo lavoro. Tante volte troviamo un capo che è Dio santo, è il peggiore nemico che abbiamo trovato. Troviamo delle persone che lavorano con noi che sono veramente, ci picchiano anche, no? Come già avete saputo. E quindi ci sono delle situazioni complicate. Ma perché come famiglia? Perché come famiglia io non posso, io posso anche abbandonare quella famiglia, ma sarà sempre la mia famiglia. Lavoro, io esco, non voglio più vedere quel capo, non voglio più vedere quella persona che mi ha fatto male, anche se una prossima, invece capo, invece vicino, viene come famiglia, perché non ho risolto neanche lì il problema. E quindi l'ultimo stagio è famiglia. E quindi la famiglia io posso andare lontano, cambiare città, cambiare nome, cambiare tutto, ma loro saranno sempre la mia famiglia. Quindi non c'è verso. Dettagli, questo è il principale che volevo arrivare. Mi leggi per favore? Il compito non è così difficile come voi potreste credere Vedi? e non esige assolutamente la scienza del mondo. L'ignorante, come il sapiente, possono compierlo e lo spiritismo viene a facilitarlo facendoci conoscere le cause delle imperfezioni dell'animo umano. Dio non sottopone nessuno a prove al di sopra delle forze di chi queste prove richiede, ma permette solo quelle che possono essere compiute. Se non ci si riesce, non è dunque la possibilità che manca, ma la volontà, perché tanti sono quelli che anziché resistere alle cattive passioni, se ne compiacciono. Sant'Agostino, Parigi, 1862. Le forti prove, ascoltatemi bene, sono quasi sempre l'indice della sofferenza e di un perfezionamento dello spirito, quando sono accettate l'indice della fine della sofferenza e di un perfezionamento dello spirito quando sono accettate in nome di Dio. È un momento supremo per lo spirito ed è soprattutto lì che è importante non sbagliare lamentandosi se non si vuole perdere il frutto della prova e dover ricominciare da capo. Invece di lamentarvi, ringraziate Dio che vi offre l'occasione di vincere per darvi il premio della vittoria. Allora, quando voi uscite dalle tempeste del mondo terreno e entrerete nel mondo degli spiriti, sarete acclamati come il soldato che esce vittorioso dalla battaglia. Sempre Sant'Agostino, Parigi 1800. Nell'istruzione degli spiriti, capitolo 14. Vi consiglio di leggere il capitolo completo perché è molto bello. Amatevi, istruitevi. Questo è il consiglio che abbiamo di tutti gli spiriti. Se non riusciamo a amare, almeno cerchiamo di perdonare, perché se riusciamo a perdonare, siamo già in grado di andare a aprire qui. Dove trovo? Scusate, ma ho fatto un passo vicino. No, no. Dopo. Non sono riuscita.
Aiuto, c'è qualcuno, c'è qualcuno, buttaci, c'è qualcun altro, c'è qualcun altro. Chiediamo l'aiuto quando quelli dice cosa dobbiamo fare, diciamo no, c'è qualcun altro. C'è qualche dubbio che volete ancora chiedere su quello che abbiamo parlato? Posso solo parlare una parentesi? Quando ho parlato della maniera che di altre forme di arrivare in spirito in una casa, in una famiglia, voglio solo raccontare una cosa che mi interessa, che non avevo pensato. La mia madre si è fatto intervento per avere più figli, no? Dopo 4 figli, la separazione, poi si è risposata. Ma prima di questo che ci ho spiegato mi aveva un altro bambino, insomma è venuto con desideri forti che le spiegavo, era un'infermiera. Poi è successo che, mio fratello più piccolo, sono più grandi, aveva 12 anni già, e una sua collega infermiera che lavorava con lei in un'azienda, nell'infermeria di un'azienda, e anche in ospedale, scambiavano i turni, quando una era in infermeria dell'azienda, l'altra in ospedale, nella maternità, ospedale, Sì, maternità. sì. È successo che un'operaia, che mia mamma non conosceva, ma tanto vedi fare una visita, no? Nella fabbrica, una operaia. Lei era incinta con la ragazza, una ragazza pelle bianca, capelli neri lisci, molto lisci, e mia mamma vedeva sempre con un altro operaio che parlavano sempre delle pause, nero, no? Ragazzo nero, erano molto lieti. Ok, la collega di mia mamma ha detto guarda che quella operaia lì è incinta e non vuole il bebè e lo prendo io, lo crescerò io, perché la signora a fine era grande, sposata, comunque. Un giorno è venuta questa collega, quasi che mi ha detto a mia madre, guarda che io non prendo più il bebè, perché non posso più tenerlo, perché la mia figlia si è separata e è tornata a casa con i miei nipoti. E mia mamma mi ha il polso e ha detto, lo prendo io, lo prendi da me. No, così si è dimenticato. Un giorno questa sua collega l'ha chiamata, guarda che la ragazza ha partorito, che era notturno, che non c'era mia mamma, ma c'era questa altra infermiera. Ha partorito, prendi un vestitino e vieni a prendere la sua bambina che è andata. Mia mamma è rimasta così. Sono arrivati alle 19 anni, è arrivata da lavoro la sera, ho aperto il frigo, un biberone. Ho detto, ma chi c'è qua? I miei cugini, mia mamma ha detto, bene, vedere. Ha improvvisato un IT, ha preso le due fotocine dallo salotto, ha messo in camera sua, una cosina piccola così con capelli, no? Colore cioccolatino, molto bella. È mia, è tua. Siamo rimasti un po' così, no? Perché tutti grandi lavoravano già, mia mamma lavorava tanto, però si siamo innamorati di quella bambina e posso dire che è la figlia che è più così simile a mia madre, anche fisicamente, alla fine. E la ragazza, e noi abbiamo pensato che, perché l'infermiera, amica della mia mamma, ha detto, collega, ha detto, guarda, lei non può portare il bambino a casa perché il suo marito accetta lei ma non accetta il bambino. E quindi abbiamo pensato che può essere che ha tradito il marito con quella collega, anche perché la ragazza era bianca bianca e la sorella è proprio il cioccolatino. Il suo marito anche la bianca. Quindi è venuta di automobile. Sì, poi io stavo abitavo da sola, ho portato la bambina a casa, aveva 3 anni, e l'ho andata a fare la doccia e mia mamma ha detto non raccontare, ho detto tutti, non può sapere che l'ho dato. E io ho tenuto un braccialettino, mi hanno valutato, mi sono della mano, ho pensato un giorno, non so. La bambina ha 3 anni, ha detto ma, Marlina, ma tu sei nata dalla croce della tua mamma, di mamma? E io ho detto sì. Io ho chiesto dove il fratello, non si ricorda? Ho detto sì, io non sono nata dalla croce di mamma, io sono una notizia, cosa dico? E io sono figlia del cuore di mamma. Io e ti ho detto, guarda, avevo un neone, è uguale di mamma, le cercava somiglianza, però alla fine è quella più legata alla mia madre
è più simile anche fisicamente. E noi abbiamo arrivato a questa conclusione. Tutti siamo innamorati di lei. Doveva essere, mia mamma aveva il desiderio di avere un bebè, però è arrivato per 8 mesi. È arrivato un altro mezzo. Per la spiritualità, se è programmazione, erano 5 figli, devono arrivare 5 figli. Tu puoi avere legato prima, fatto qualsiasi cosa per non avere figli. I figli arrivano. Non c'è verso. Quando devi venire, e tante volte, casi di aborto, che alla fine non lo fai o non abortisci, sono giustamente quelli che più ci sostengono, e sono quelli che vengono per cambiare la tua vita. Devo spiegare un attimo che non sono riusciti a sentire tutti bene. Ah sì, Intanto condividi. ok, è perché la nostra amica stava raccontando della sua mamma che dopo 4 figlie ha, come si dice, ha fatto la ligatura, no? Come si dice in italiano? È sterilizzata. Sì, si è sterilizzata, non ha voluto più figli. E in questo caso, lavorando come infermiera in un ospedale, dopo un certo tempo, una ragazza che è venuta nell'ospedale ha partorito e non poteva portare il bambino a casa perché magari quello che hanno concluso è che era frutto di un relazionamento extraconiugale. E questa ragazza non poteva portare il bambino a casa. La sua madre, che era infermiera, ha detto che prendeva questa bambina. Ha preso la bambina e la bambina a casa di sua madre è diventata la più legata alla madre e quella che più la assomiglia, e quindi per vedere che nulla viene a caso e non succede nulla che non deve essere. Quindi è bellissima questa storia perché è proprio così. In questi casi, no, che noi parliamo della reincarnazione, Givaldo racconta un caso di una sua amica, una signora che era una lavandaia, e questa signora lavandaia ha lavorato sodo per creare, già ho raccontato, no, perché questa storia di lui è molto famosa, è uno dei casi che racconta lui, che questa lavandaia era molto famosa, questa lavandaia ha lavorato sodo per creare 2 figlie. Ha creato tutte e 2 molto bene. Una di loro è diventata una insegnante, una professoressa, era una in gamba, e dopo che si è laureata non ha invitato neanche la madre alla sua laurea perché aveva vergogna da sua madre che era una lavandaia e quindi non voleva la sua madre nella sua laurea, non presentava i suoi amici. Ha cambiato quartiere, ha cambiato casa, è andata a vivere da sola, guadagnava molto bene, era una proprio in gamba, e lì ha dimenticato che la madre esisteva. La madre a un certo punto si è ammalata, raccontava di Divaldo, veniva da Divaldo, frequentava a casa di Divaldo sempre, e lì Divaldo aiutava, e l'altra figlia era legata alla madre, era sempre che gli aiutava tantissimo. Alla fine questa figlia, dopo tanti problemi, ha avuto dei fidanzati, ha avuto delle gravidanze e degli aborti, per fine è morta, è stata uccisa da uno di questi uomini che aveva un relazionamento, è andata a finire nell'umbrale. E lì nell'umbrale, tempo dopo, la madre, che era già disincarnata, ha chiesto permesso di visitarla, di poter andare a visitarla nell'umbrale, perché lei era in stato completamente senza coscienza di se stessa in quell'stato. E lì, quando la madre è arrivata vicino, lei non li ha neanche riconosciuta. E la madre, con molto amore, con molto affetto, ha chiesto agli spiriti che erano quelli che sono i visitatori del mondo dei sofferenti, no? Che vanno nell'umbrale, che noi già conosciamo nel primo nostro là, ha chiesto a loro se poteva aiutare la figlia ricevendo nuovamente lei per una nuova reincarnazione. E lì la spiritualità ha detto possiamo valutare. In questo senso, quando ha parlato questo, la ragazza per un attimo ha riconosciuto la madre. Quando l'ha riconosciuto, perché loro facendo passi
liberando lei di quella sofferenza estrema, lei ha riconosciuto per un attimo la madre, si è attaccata alla madre, chiesto perdono, perdonami, dammi una nuova opportunità, toglimi di qui, devo uscire di qui. E lì la spiritualità, a madre ha detto sì, già ho chiesto al nostro mentore l'opportunità di rinascere e prenderci nuovamente come figlia. Il mentore ha detto un attimo, no, com'è? No, parliamo quello che non sappiamo ancora. Sarà permessa una nuova opportunità, ma non come pensate. E lì, dopo, Divaldo ha detto che ha saputo della loro reincarnazione, delle cose che si è incarnata e tutto, la storia loro, che è venuta questa madre, è venuta una signora di posti, una signora ricca, con una condizione finanziaria buona, e questa ragazza è venuta come impiegata a casa sua. Per imparare la umiltà e a servire. È venuta come domestica a casa di questa signora, che era affezionata a questa ragazza, la aiutava, l'ha messa da studiare, l'ha aiutata a nuovamente, ha dato le opportunità, ma è venuta in una condizione per imparare a valorizzare quello che ha avuto. Ok? Buon amici, se non avete delle domande, Ale? Solo una. Tanti anni fa, mi hai fatto venire in mente un'esperienza. Io ho lavorato in un'azienda e avevo un capo reparto, che era insopportabile. Almeno per me era insopportabile. Eravamo proprio molto forti. Quando poi dopo 5 anni io cercavo di andarmi da quell'azienda, niente da fare, tutto chiuso, blindato. Dopo 5 anni, non so, è scattato qualcosa, siamo abbellito tutto. Ma non so poi oggi spiegare cosa è successo. Fatto sta che io sono andato a lavorare, mi sono staccato, ma facilmente, nell'arco proprio di pochissimo. Questo mi ha fatto prendere coscienza quella volta che è inutile che scappi da un posto e vuoi andare in un altro, perché il problema è tutto dietro. Quindi finché non l'hai risolto. Questa è roba di 30 anni. Quindi mi ha fatto che questo l'ho acquisto. Esatto, per questo Gesù ci ha detto di qui non uscirete fino a pagare l'ultimo centesimo. Cosa vuole dire questo? Monetariamente? No, che in quanto io non faccio la pace con quelli che è in cammino con me, io ritornerò sempre nelle stesse situazioni. Quindi cerchiamo di perdonare oggi. Cerchiamo di fare il nostro meglio oggi. Sappiamo che è molto complicato perdonare determinati genitori per le attitudini che prendono, ma tante volte perdono non vuole dire stare vicino, stare insieme. Possiamo anche perdonare, aiutare, esserci di ausilio quando loro hanno bisogno, senza neanche essere insieme per non causare troppo disagio o a noi o a loro. Ma comunque non dobbiamo portare in considerazione come si comportano, perché noi non sappiamo cosa hanno vissuto in passato, come hanno vissuto in passato, cosa hanno portato loro a agire in questo modo. E siamo noi che dobbiamo avere questa comprensione, perché tante volte siamo noi oggi che studiamo e non loro. Se loro non sono capaci di perdonarti, siamo noi che dobbiamo perdonarli. E quindi facciamo noi la nostra pace. Noi esigiamo del fratello, mio fratello deve fare la sua pace perché sono sempre io a prendersi cura dei miei genitori, è tutto su di me, è tutto io. Perché è tutto su di me? Perché sono sempre io? Perché è mia prova, è un mio compito. Quindi non posso stare dicendo, l'altro non fa, io non voglio sapere, io devo fare o l'altro non fa. No, io devo fare quello che mi compete, perché è Dio che darà conto a me cosa ho fatto io, non cosa ha fatto il mio vicino, mio fratello. E se uno viene a carico a me, è perché a me, perché sono io che devo risolvere, non un altro. Teniamo questo presente per non perdere questa opportunità reincarnatoria che abbiamo ricevuto. Fra un po', gente, dobbiamo tutti andare via.
svuotiamo la nostra casa, svuotiamo i nostri problemi, cerchiamo quelli che abbiamo problema. Ah, ma io non riesco a risolvere con la mia sorella, è troppo cattiva, prego per lei, continui pregando. Perché? Perché mentre io prego per lei, io mi liberto di lei. Se io non prego, se io sono cattiva tanto quanto lei, mi mantiene con lei e nessuno dei due andrà a un mondo di rigenerazione. Saremo ancora in un mondo di prove e espiazioni. Siamo noi responsabili da noi stessi. Avete visto il video no inizio? Non c'è nulla fuori di me, è tutto dentro di me. E se io prendo considerazione di questo, se io ho questa coscienza, non mi importa cosa fanno gli altri, ma quello che faccio io. E ricordiamoci, Gesù c'è in mezzo a noi. Fra un po' dobbiamo tutti andare e gridare Gesù o Barabba. E non possiamo nuovamente gridare Barabba, perché perderemo nuovamente il treno. Gesù già è in mezzo a noi, non stiamo aspettando lui che arrivi, perché già è arrivato. In tutte le lingue del mondo, The Chosen, guardate The Chosen, perché lui è lì, è qui, con ognuno di noi che accende la TV, che viene a ascoltare il Vangelo. Chi siamo noi se noi suoi discepoli, i suoi seguaci, come in quella epoca? Lui sta chiamando a tutti noi. Ha messo The Chosen in tutte le lingue del mondo. Tutte le lingue del mondo, non c'è una che non c'è. E noi siamo ancora lì a aspettare che lui torni. In che senso? Se lui già è qui. Perdoniamo. Facciamo il nostro meglio. Grazie. Grazie. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità, Gesù, di ascoltare le tue parole, di capire. Grazie per questa opportunità, Signore, di essere incarnata in questo momento della terra, di stare incarnata qui. Oggi noi non siamo, noi stiamo quello che siamo. Dacci l'opportunità, Signor Gesù, di fare luce nella nostra vita con le tue parole, per illuminare non solo a noi, ma a tutti quanti sono attorno a noi. Che io possa svegliarmi ogni giorno, ringraziando tutte le opportunità che la spiritualità è vicino a noi. Ci intuisce, ci auxilia, ci consiglia. Basta che io silenzi per ascoltare la loro voce, il loro consiglio. Non lasciarci, Signore, cadere in tentazione, la tentazione dell'orgoglio, della vanità, di non vedere quello che oggi è chiaro a tutti noi, la tua presenza, Signore Gesù, volendo novamente la nostra salvezza. Aiutaci, Gesù, perché abbiamo tanto bisogno. Così sia.